l'avevo detto a una batteria che solo si chiara buon signore tagciamo il tuo break a delle mieze per ikii due capito due aspettate un momento capito con me jou se ne sede aspettate un momento Mi fai l'intervista e facciamo l'impresa, forse, perché è amato un'occhio. Va bene, dopo, ma non c'è neanche la penna adesso. Guarda che giornalista, non ti manca la penna. Aspettate qui la penna. Non c'è la penna. Facciamo subito, facciamo. Mi faccio la prima domanda. Mi fai la seconda domanda? La prima. La prima. Che bisogna ha un personaggio che fa una musica come la tua di restare relegato nei confini del tuo dialetto? Non pensi che sia giunto il momento di una tua promozione a una condizione più italiana? Hai forse paura di non riuscire a esprimere correttamente i tuoi pensieri in italiano? Ma che vuoi questo? Chi sei pazzo? Ma voi mi sembra la tua ammella con me a cantare e con me a cantare su un'opera, mezzo che ho fatto un giornalista. Io sono sempre cantato in dialetto, capite? E così voglio cantare. Va bene, va bene, non vi nervosite. Cambio la domanda. Proponi di te un'immagine normale, su un balco spoglio, con nessuna scena e nessun costume. Uno spettacolo essenziale, per non dire povero. Pensi che la musica del tuo sassofono sia così perfetta da farti perdonare tutto? Ma questa intervista è una provocazione come stai facendo. A me è una provocazione, capito? A te ti piace la musica o il fumo? La musica? La musica? E che sei la musica? Va bene. Allora a queste non volete rispondere? Niente! Niente, non c'è niente. Te ne faccio un'altra, allora. Come si pone il personaggio jamesonese nei confronti del nostro essere donna oggi? Hai risolto i tuoi problemi di rapporto con noi donne? Ma chi sei pazzo? Ti scassano se soffrono un bacio, ti ne hai capito o no? Noi donne, ma tu sei sceme! Ti ne hai capito? Vai a te, mamma, a te in copia! Toto! Toto viene a cacacciarsi il tuo pazzo! E' un giornale così, fammi sentire! Mattino! Mattino! Ma c'è l'uomo mattino che viene a casa portato il giornalismo, perché tu sei sceme! Si, proprio sceme! Ti ne hai capito? Ti scassi un bacio! Va a te! Ti ha giocato il tuo pazzo! Tu lo vuoi o no? Va a te! Va a te!